2.200 brani musicali eseguiti, oltre 60 album fanno di Frank Sinatra uno dei più prolifici cantanti mondiali. Considerato una delle più straordinarie voci della scena musicale, figlio di immigrati siciliani, quindi Sinatra fu un grande cantante ma anche un attore molto famoso, come testimoniano i tre premi Oscar ottenuti. La sua popolarità arrivò a livelli straordinari e lo dimostrano anche i soprannomi che gli furono affibbiati, come il più noto The Voice, ma anche Frank Snow Sinatra, da svenire, perché questo era ciò che accadeva alle sue ammiratrici quando partecipavano ai concerti di Sinatra.